Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, sono FaviJ ed oggi siamo su Happy Wheels Miche ragazzi ogni volta che dico sta frase mi sembrano passati secoli ma anche perché l'ultima volta Se non mi si fosse cancellata la registrazione avreste visto il video, invece no! Ma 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 chi se ne frega Superman vs Harpoon, partiamo così Chi se ne frega, va vai con Eddie, cos'è sta roba? Presso Z, ok senza casco, vai così perché i veri Superman non usano il casco Ma usano i paraculo, che in questo caso farebbero comodo Fight Club Challenge, mica assi livelli mi stanno ispirando Ragazzi siamo all'inizio, ma vi giuro che stavolta mi ispirano un casino, vai così Il primo, non ho c'ha che vabbè, non ho c'ha che è scarso, lo sappiamo Anche Eddie, via con la mannaia Allora Luca questo ci devi pensare tu, ok? Bravo bambino, madonna Ma a me ragazzi ho deciso di portare mio fratello a fare un giro in bici perché era da secoli Come non detto, attento, attento Mi scusi, non volevo, la bici è andata da sola Minchia che posizione di yoga, me ne hai segni? Madonna che potenza, cosa sto facendo io? Cosa, ragazzi che cazzo? Cosa stai facendo? Fermo, che è un esorcismo? Ti stai avvicinando per ricordare? Ah questo è il mio culo Toccalo brutto stronzo Ragazzi si sta inclinando, è come il Titanic Ehi donna, che cosa vuoi fare con quell'arma amica mia? Guarda che non è un giocattolo Allora adesso io mi avvicino E con il mio fascino seducente cadrai ai miei piedi Perfetto No vabbè, meglio di quanto pensassi Bene, che cosa ci faccio alle donne ragazzi? Ok, sono vivo, sono vivo Come cazzo è possibile? Ok, mi hanno appena sparato in faccia ma sono vivo Non facciamoci domande Vai con Rob Swing che da un casino di tempo non ne faccio uno decente Vai Eddie, fai vedere che ancora ci sai fare Minchia mia, oddio Secondo me non si ricorda neanche Ma che cazzo appena fatto? La voglio nei libri di storia sta cosa Eddie, è fanta... Come cazzo ha fatto a cadere? Eddie, ce la puoi ancora fare Filati di... Comunque ragazzi io ancora non ho capito come cazzo sia possibile Che cosa devo fare qui? Ah devo andare nel cannone? Ah bello, fantastico Ma è di là la vittoria? Dove cazzo mi vuole sparare? Dov'è che mi spara? Non ho capito Cosa ci faccio di là? La vittoria è dalla parte opposta Ragazzi Ah no, no, perfetto Va bene, va bene lo stesso Basta che abbiamo vinto Ma vai che io da un secolo e non faccio un botto a run Vai così Vai Eddie Vai Eddie che oggi mi dai soddisfazioni Madonna Madonna Vabbè dai almeno beviti due birre Neanche quelle Sì Almeno una Ragazzi ma è tipo da secoli che non faccio un botto a run Fatemelo fare lo stesso Vai così Vai così Ok Anch'io più o meno la mattina mi sveglio così Wrecking ball Un altro Ma che cazzo Quanti ce ne sono di sti cosi? Devo fare... Ah c'è proprio Miley Cyrus Che mi ha anche spezzato a metà Che mi sta sodomizzando Ciao Miley Ma prova a immaginare amica mia con che cosa sono attaccato alla palla da demolizione E vabbè facciamo finta di nulla Luke non guardare Non guardare questi atti osceni No che fai Luke? Molla Anch'io voglio attaccarmi Ragazzi è una situazione alquanto bizzarra questa Ma facciamo finta di nulla E voi non avete visto niente Escape the box Vai così Ma mio dio E da secoli che non ne faccio uno Facciamolo con Babbo Natale Non ho idea di come possa fare Sono attaccato Sono attaccato per il collo Perfetto Vinto Forza e coraggio amico mio Forza e coraggio Veniti Minchia che testa dura c'hai Non ho fottutamente parole per descrivere l'epicità di sto tizio Ramp extreme Cos'è sta ro... Devo... No non ci credo Non ci credo 3000 km orari di velocità Vai Luke Fai vedere chi sei Un salto allucinante Ok La potenza Madonna Minchia che potenza Ragazzi siamo messi ma... Salto fantastico Ragazzi Ok Luke è andato Provo io Provo io Sì The damn old man Andiamo con nonno Chuck E... Ho paura di... Cosa fa quello? Fratello mio che cosa ti è successo? Perché ti sei dato all'alcol? E dammene un goccio però Madonna mia se è buona sta roba La mia bottiglia La mia bottiglia La mia bottiglia Hai capito che questa è mia? Te lo devi mettere in testa Ragazzi Che cazzo ho perso la bottiglia Fanculo Ragazzi Non è che per caso C'è una bottiglia da bere Vero? Quella È la mia Bottiglia Molla Strozo di merda È mia Allora moglie Ti porto a far la spesa Ok? Che cosa mi significa Che devo comprare io? Te lo scordi Ragazzi Doveva rimanere viva Mi dispiace Ma non è una scusa Non è una fottuta scusa Adesso ti fai giro Tu del supermercato Mica io Assassin's kill Devo uccidere Posso chiederti gentilmente Perché mi stai mostrando I tuoi gioielli di famiglia Non lo so Ma guarda che pezzo di merda Allora aspetta un attimo Vai Yook Salvami tu Soka Bravo Yook Finalmente servi a qualcosa Finalmente Le piglia tutte lui Mica se le prese tutte lui Poverino Ok questa no Me la sono presa io effettivamente Buongiorno signora Le dispiace se la palpo un po' Ragazzi è una cosa allucinante Ho vinto Ho vinto Ho vinto dei palloni In poche parole Vabbè We all depend on you Devo beccare Che cosa? Ah devo fare canestro Ma che cazzo Dimmelo Devo riuscire Minchia se mi veniva sto canestro Se mi Minchia se mi veniva sto canestro Saltavo fuori dalla finestra Cazzo Vai così Vai così Vai così Vai così Sì No Che cazzo fa Ma cos'è? Ho vinto Ragazzi tranquilli che ce la faccio Prima o poi a fare canestro Ok Mai più una cosa così La cosa che non ho capito Dammi la birra per favij C'è un livello per me Nella classifica Dove è mia moglie? Dove? Ah eccola qui Perfetto Ciao amore Eh lo so che mi ami profondamente Anch'io perdo la testa per te E Non in questo senso Cazzo Tuolet race Vai così No raga questa la devo fare Vai su Vai su Vinco io Vinco io Cazzo Vaffanculo Che schifo di motore C'ha sto cesso Venite qui luridi Fermi Fermi È il mio cesso questo Togliti Togliti nonno Via di qui Ok Non si può fare Perché sono tutti gelosi Del proprio cesso Allora vaffan cuore Va Slow mo combat Non mi piace come hai tagliato la barba Sai cosa vuol dire? Che te la taglio io Ma cos'è? Mio dio Vabbè Allora Ammettete che adesso sta meglio però È più sexy Ancora non ho capito perché Quiz per favij Ma quanti livelli miei ci sono nella classifica Raga Sono troppi PS grande favi Sei un mito e ti adoro Va bene Quanti anni ha favij Ok Meno male che ho azzeccato Perché non avevo neanche letto E ci devo ragionare su ste cose Perché non lo so Lo speciale 10.000 iscritti riguardava Momenti epici dei videogame Vi giuro che è andata di culo Perché non me lo ricordavo manco io Ma non importa Andiamo avanti Che favij Quanti sono i cat mario che favij ha giocato? Quattro maledizia No no 5 Perché c'è anche cat mario 3d Ok Senta un attimo Bravo ti sei ricordato di cat mario Beh certo Come posso dimenticarmi di quella merda Ragazzi Sono troppo bravo Sono troppo fottutamente Lo speciale 75.000 iscritti riguardava Non mi ricordo Credo la mia A ragazza A ragazza E i videogame Tanto è sempre la prima la risposta Raga Cioè non è così difficile Super helmet Cos'è sta roba Devo Devo Sei mal di testa? C'è moment act 100% impossible per favij Riuscirei a fare questo livello? Io non credo Ragazzi Mi fate sempre più ridere Perché siete veramente convinti Che io non riesco a fare una roba Ok Questa era di allenamento Ragazzi Aspettate un attimo Cos'è sta roba? Ragazzi Madonna che genio Grande Vai così Vai così Con le capriole Vai così Che troia Stavo facendo una cosa epica Coraggio Steve Non è così difficile Forza Forza impegnati E la cosa che è più assurda È che le frecce in faccia Non mi fanno nulla Non ci credo Cazzo Dopo due ore Grandissima E l'importante è riuscirci Vabbè ragazzi Direi di concludere quel video Scusatemi ma Cioè tipo Epilus inizia a laggarmi di brutto Quindi è meglio Meglio chiuderla qui Comunque Vi voglio ringraziare Per essere finiti Con tre livelli Nella classifica di Epilus Della settimana Siete fantastici Comunque ragazzi Se il video vi è piaciuto Come al solito Lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di Facebook Come in ogni video Trovate nella descrizione Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi Noi ci rivediamo Un prossimo video Bene ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti